Musica Tanti auguri di Buon Natale a tutti i tifosi bianco-verdi. Buon Natale a tutti, buon Natale a tutti i tifosi monopolitani e buon anno nuovo, forza Monopoli. Buon Natale, auguriamo le cose più belle, grazie particolarmente per come ci avete accolti in questa città bellissima e un grazie sempre, un saluto affettuoso. Buon Natale a tutti i tifosi del Monopoli, che sia un Natale ricco di sorriso, stemperiamo un po' gli animi, siamo bene in famiglia e per ripresentarci poi sempre più accaniti tifosi del Monopoli. Buon Natale. Ciao a tutti e buon Natale e buon inizio anno 2017. Ciao a tutti, buone feste, buon Natale, buon inizio di nuovo anno. Un sincero augurio di Buon Natale a tutti i tifosi monopolitani e alla città di Monopoli. Auguri di buone feste a tutti quanti, da me e anche da Giovanni Pinto. Auguri a tutti. Tanti auguri di cuore a tutti i tifosi monopolitani, da me. Viola e D'Auria. Tanti auguri. Buon Natale a tutti i tifosi Monopoli. Lepe prazdiche e inserisci al nuovo leto. Ossim. Buon Natale a tutti i tifosi Monopoli. Hronia Bolla, cala Christogina Seolus. Tanti auguri di Buon Natale a tutti i tifosi di Monopoli. Auguri Forza Gabbiano. Auguri di buone feste a tutti i tifosi Monopoli Italia. Anche quest'anno siamo qui per augurarvi un sereno Natale e un felice anno nuovo. Godendoci al massimo queste feste per poi riprendere il prossimo anno con la cattiveria di sempre. Tanti auguri a tutti i nostri tifosi e a tutta la gente di Monopoli che ci segue. Tanti auguri di Buon Natale a tutti i tifosi del Monopoli. Speriamo in un girone di ritorno altrettanto positivo. Un augurio speciale ai nostri tifosi. Buon Natale e felice anno nuovo da parte di tutta la squadra. Tanti auguri di Buon Natale a tutti i tifosi. Ciao, saluti. Auguri di Buon Natale a tutti i tifosi monopoli. Un felice anno nuovo. Auguri da parte di tutta la squadra e a tutto il popolo bianco-verde. Tanti auguri a tutti i tifosi monopoli. E niente, siamo qua, vogliamo fare gli auguri a tutta la città, ai nostri tifosi e speriamo che l'anno nuovo sia un anno che comunque ci dà soddisfazioni e continuare su questa strada. Non l'ultima ma comunque quella appena iniziata all'inizio della stagione. Auguri a tutti. Auguri ancora. Ciao a tutti. Auguro un sereno e felice Natale a tutti i tifosi monopoli. Che questo Natale sia di buon auspicio per tutti e che porti tanta serenità e pace nelle vostre case. Auguri. Grazie a tutti.